13, 7 Tempo, tempo Tempo No, no, no No, è il terzo set Tu me l'avevi accattuto i due e ho mantenuto i due Siamo oltre i due Sì, no per partire Eh, io pensavo sarebbe Va bene Va bene, alla prossima No, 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 va bene No, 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 non avevo capito Quattordici, sette Buon tizione